Tra i molti che persero la testa per te, oltre a un pilota e a un cantante irlandese, ci fu, mi dici, un ragazzo solo, conosciuto portandogli il modulo durante il censimento. Me ne parli passeggiando per vicoli bui, dove piega la città e odora di botti. E mica ti chiedo come andò a finire, perché un poco in lui mi rivedo. Per caso, visitato in un incanto, con mille spazi bianchi da riempire. Sono il più giovane, ma leggo una poesia di Cazzavara che si chiama I Vecci. C'è una parola, non ci sono tante parole che non conoscevo da trevigiana della poesia di Cazzavara, ma qui ce n'è una che è pato, è il corrimano. I vecci va pian, scaim par scaim, strenzendo con le mani il pato, tremando. Un saltin, poi un altro saltin, finzo sul pian, al sicuro, i tira il fia, fermi. Un sospiro e niente altro da dire. Comincio con le poesie più vecchie, questa si sentirà alla fine, si capirà alla fine, che è scritta una decina di anni fa. L'elezione. Ti ha nominata 20 volte almeno l'amico in comune e il tuo ragazzo che porta le pizze col motorino ed è la torbida primavera bianca, manifesti elettorali sui muri, per le strade della domenica, i primi mandorli in fiore. E non so se è rimpianto o forza che mi procuri, se votare te o Rifondazione. Apri i mobili, spalanca la credenza, abbambina i cassetti rivestiti di carta, ficca gli occhi dentro lo stipo, prova a squadrare la sala da pranzo dalla prospettiva del portafrutta, dentro l'armadio, in fondo alle scatole, dietro la radio, controlla le mensole, sotto la polvere, sotto i corredi, da qualche parte, in qualche angolo, devi pure esserci, non credi? Sono questi che leggerò adesso dei versi dal romanzo, quindi non è una vera e propria poesia. Ma noi, cara, ci stringeremo in modo diverso. Gliela faremo pagare come da piccoli giocando a hotel. Lasceremo sfregi da macchinette Mattel incidentate nelle portiere. E scaricheremo la nostra furia come scarichiamo i film la sera, che poi ci guardiamo innalzando preghiere contro finanza e polizia postale, o gliel'abbiamo già fatta pagare, forse, parzialmente, essendoci fatti addestrare per non servirgli a niente, per quanto chi è inutile spesso si presti a fare di tutto, lo sai, ma non è la fine che faremo noi. Noi, che l'unica cosa in comune è il modo di disegnare gli uomini in terza elementare, immersi nel solito sfondo di fiori giganti, una casa in campagna, col sole in un angolo e rondini in cielo, e loro lì, il viso tondo, un sorriso in faccia, due gambe, un tronco, le linee rette intesite del collo, ma nessuno di noi disegnava le braccia. E allora dimmelo, se sarà questo il nostro modo di perdere il controllo. E un paio di poesie a fine dalla ultima raccoltina che si chiama Le cose sono due. Due anni fa, per la prima volta, l'ultimo giorno di scuola è stato un giorno triste, mi sentivo triste. Non c'è niente da fare l'ultimo giorno, guardare soltanto la scala 40 e fuori i tornei sui campi sintetici, ovunque nachos con coca e sfogliatine,
la pelle già moca per i soli in piscina, noi e loro, come ebbri in attesa del suono che arriva e libera tutti. Ma in sala insegnanti sempre scopri la prof che rimane più del tempo, lega i compiti con le fascette e sbarra con l'abiro i registri. Troverà, uscendo, le strade più sgombre, più duro a casa, il pane in cassetta. Questa è per le lettrici. Le trovi la domenica all'ora di pranzo, sedute sui pontili delle alzaie, a prendere il sole sulle mani che sfogliano, a guardarsi sfocata in acqua l'immagine. Ma poi nel pomeriggio già spariscono tra lo sciame di persone a passeggio e il libro è riposto col dorso in su, a casa, sopra un comò, un po' più ingiallite le pagine. E l'ultima è una poesia cattiva e si chiama Flessioni. Neppure troppo tardi, le 10 di sera, spaccata l'estate come un frutto maturo, le ultime corse cobalto dei tram e vinoso il riflesso del cielo sugli scuri degli alloggi chiusi, e in scooter un ragazzino che rallentava e poi dava gas, montava in piedi sulla sella e danzava fino a quando si è steso, mani al manubrio, a fare flessioni puntando i piedi sul cuoio. Ora non so se chiedere perdono per quanto mi è successo di pensare, perché mai ho saputo quanto contino nella vita i nostri pensieri, ma ecco, è questo che un tombino, una buca, un dosso, la rotaia resa viscida dall'afa, e lui lì sull'asfalto, prossima ormai la mia ruota, è forte, l'ho pensato, intensamente. Lo scooter poi ha svoltato, davanti a me lasciando, innocente, di nuovo vuota la città. Grazie.